Prendiamo dalle ombre del tramonto gocce di pioggia fina, notte lunga di sole nascosto. Sotto le proprie ombre ovunque raccogliamo feriti, morti. Abbiamo stretto la rabbia come qualcosa che si ama. Gustiamo l'odio come un alimento. Retrocediamo ma ritorneremo domani. Un giorno, l'undici, ci straparano la nostra libertà. E' settembre, non sanno che di ottobre abbiamo molti nella nostra storia. Generali, sopra il vostro settembre, cadrà anche il nostro ottobre.